chiedere perdono. Martine Andrei, venite per me. Questa canzone vi voglio cantare, a vasta voce non serve suonare, a vasta scritta una bocca sciuscia, usi tu bene che viene da te. Acqua del sole per tutte noi tre. Non c'è boccone, non so che, no capomile, no arche, no è, a vasta scritta una bocca sciuscia, usi tu bene che viene da te. Non c'è manda, no mamma, papà, non cardamente, non giorno ma, a vasta scritta una bocca sciuscia, usi tu bene che viene da te. Acqua del sole per tutte noi tre. Acqua del sole per tutte noi tre. Acqua del sole per tutte noi tre. La poesia di Andreina di interessante ha l'autenticità di quello che ci dice. Questo mondo di piedi gonfi e di piedi pesanti che si trasforma in piedi leggeri che volano e che camminano nella libertà. È un mondo di cose elementari, è un mondo che viene descritto con una lingua basica, una lingua popolare, una lingua parlata. È un mondo che ci racconta le avventure quotidiane, feriali, domestiche, di una vita familiare fatta di piccole cose, fatta dell'assaporare i cachi, del mangiare il radicchio, dell'usufruire dei prodotti della terra, ma anche del ricordare le persone che sono i propri cari e le persone del proprio mondo. C'è nel DNA di questa poesia, c'è proprio l'idea di portare con sé e anche dopo di sé, oltre sé, la memoria non solo linguistica ma anche etica del proprio mondo. Grazie. Ce la fa? Prijat ku se podat, noheo tekle, učerijavjah prestisnjenih, tistih pražnih, šele dobrih, dovija, dostih je bila placijala. Počasna hoja, spregnjeno glavo, spremlja palco, malo teha kupljeno, se parvast, ki dost peče. Lasje lepo počesani, laščesa torbica, jopa, ki je ratala preširoka, pa pod pasko šele spomini na ljubezen, a na bose nohe, lahne, lahne, lahne. Chi la legge non lo so. Vai, Anna Maria Curci. Prima di arrendersi, piedi gonfi, in scarpe troppo strette, quelle da festa ancora buone, chissà quanto le aveva pagate. Un incedere lento a testa bassa accompagna il bastone comprato da poco.
abituarsi quanto brucia. I capelli ben pettinati, la borsettina lucida, la giacca diventata troppo larga, ma sotto braccio ancora ricordi d'amore e di piedi scalzi, leggeri, leggeri, leggeri. Grazie Andrina. Dal Lazio, viene da una cittadina molto particolare che si chiama Gaeta, che è bagnata dal mare Tirreno, questa cittadina con un'acqua meravigliosa e dove si mangiano delle cose meravigliose, ve ne dico solo uno, la tiella di polpi. Sì, ne ho mangiate tante quest'estate, piccola stupidaggine che ho detto adesso, però ecco, ma verrebbe da dire, presentando Patrizia, che anche la sua poesia viene da un confine linguistico, perché lei viene dal Basso Lazio, ma culturalmente, linguisticamente, in realtà la sentirete l'accento e sentirete le parole di questo suo dialetto. Siamo già nel meridione, siamo già nel regno delle due Sicilie, nel regno borbonico pienamente, per cui le incursioni anche sono quelle, era il luogo di confine esattamente, dove allo Stato Pontificio seguiva il regno delle due Sicilie. E questo si sente dalla sua poesia. La sua poesia è una poesia classica e elementare, è una poesia popolare ed estremamente raffinata, in cui l'aspetto formale è molto importante, la dignità del suo testo è centrale, al testo viene data dignità attraverso il recupero di forme classiche, la tensione che c'è a livello linguistico per le rime, il rispetto dell'endecasillabo, la musicalità anche che c'è, l'andamento ritmico che c'è nella sua poesia, ha a che fare con una tradizione classica oramai millenaria, eppure è una lingua ed è una poesia estremamente popolare, è anche una poesia di gioco, di grandi ironie, è una poesia di introspezione ed è anche una poesia che guarda gli altri, ancora una volta. L'autrice si occupa nella vita di teatro, scrive prose ed è una poetessa tra le migliori, lo posso dire sinceramente, tra le migliori autrici che ci sono nel Lazio nella poesia in dialetto. Grazie Manuel, buonasera a tutti di nuovo. Che cosa vuoi che legga? Leggi quella che c'è nella rivista Periferie. Ah, ok. Tu ce l'hai? All'altra parte? Sì. Credo proprio di sì. Eccola qua. All'Andrasat la sera, all'improvviso la sera. È un sonetto doppio, come ha detto Manuel, quindi non ci discostiamo insomma da quello che ha detto il nostro critico. Quando la mattinata se ne va, dolon, chissà che mi passa per capo, e non lo saccio. Non posso stare seduta manca qua, perché? E chi lo sa. Eppure, la marina da Bonaccia, le barche stanno ferme a ciondolano, vecchia a rammendare una rezza per la pesca tra le racce. Soli non stonga quieta e sente fa come non canta, che da antiche voci se ne va a portare memorie che pensava in sala nuda. E me ne va che allora per gli vica, passiate insieme con tica, quando zite tornavano alla muta, a cinfrattare. Me un cantare di ariette antiche, e se ne vengono odori in memoria che pensavo ormai perduti. Così me ne vado per i vicoli, percorsi insieme a te, quanto
ragazzi tornavano in silenzio per nascondersi dentro le case vuote. Zitte, shh. Non perdevano le amiche con papà, e che fatiche all'improvvisa la sera è venuta.